Ciao ragazzi, io come sempre mi scuso per l'assenza, volevo solo farvi sapere che va tutto bene, sto bene e farvi sapere che vi sto leggendo, per quanto non mi stia rispondendo volevo ringraziarvi perché comunque siete sempre presenti e carini e mi state dando comunque tanto affetto quindi volevo ringraziarvi tanto per questo e nulla, volevo solo farmi sentire, farvi vedere che ero vivo e vegeto e nulla, vi mando un abbraccio Ciao ragazzi, io come sempre mi scuso per l'assenza, volevo solo farvi sapere che va tutto bene, sto bene e farvi sapere che vi sto leggendo, per quanto non mi stia rispondendo volevo ringraziarvi perché comunque siete sempre presenti e carini e mi state dando comunque tanto affetto quindi volevo ringraziarvi tanto per questo e nulla, volevo solo farmi sentire, farvi vedere che ero vivo e vegeto e nulla, vi mando un abbraccio